Stazioni. Seduta alla stazione di una gracile città ancora spenta, mi perdo tra le linee infinite di saldi binari, binari fioriti, paesaggi autunnali. Cadono, stanche, curiose, le foglie, sospinte dal vento, dal tempo. Io attendo pensuosa il mio treno, guardando quel lento cadere, pensando a quel volo che è un po' il mio salire sul treno e perdermi in paesi lontani, profumi remoti, nel dolce calore, di luci, di case, di altri. Quel volo è incerto, che è un po' il mio incedere, stanca nelle stazioni. Un po' la fantasia che rincorre i binari, come la foglia che insegue la terra, che l'ha partorita. Atterra le foglie, io qui sul treno. Ai miei piedi ormai pieno di foglie. Io continuo a cercare stazioni.